Now, say my name Xeric si era fatto male Nella partitella prima di vedere la partita della Roma Quindi oggi, che è lunedì Sto registrando il video per oggi Che sarebbe martedì per voi E lui è all'ospedale Perché probabilmente Ancora non lo sappiamo di certo Ma probabilmente si è rotto la caviglia Quindi sono da solo E per non lasciarvi senza l'Ottodition One Gioco da sotto Per non lasciarvi Oh, porca puttana non riesco a parlare Per non lasciarvi senza l'Ottodition One Gioco questa partita solo da solo E sperando che possa venire già domani A registrare altri video Stiamo per completare anche la rosa Quella lì con Dumbia e Musa L'abbiamo scelta tra le tante che ci avete dato Abbiamo scelto una vostra insomma E quindi Mancano pochi giocatori da prendere E l'avremmo terminata Eccala No, no De Rossi è infortunato Porca puttana E quello non blocca mai Non blocca Oh Che schifo Che schifo De Rossi Tutto insieme Oh, De Rossi che sei infortuna Quell'altro che non blocca Mannaggia Ciao Entri Quaranta Un altro Un altro Un altro che entra A fare lo schema Ma è in gol Guarda che sei sbagliato Guarda Cerviglio Cerviglio cazzo Vattene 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 Vai Cerviglio Fallo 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 1 1 Mamma mia Dai Guarda che culo Guarda che culo Guarda che culo No, no Non ci voglio credi Non ci voglio credi E' incredibile o' incredibile E' incredibile sta cosa Dai, dai, entra Rigore Non rigore Non battate rigore No, no, va bene Vai, barbo, vai, c'è il figlio Fallo Ma porca tua madre Finito il primo tempo Mannaggia Tu con la culo Tu ricori i non dati E Cerviglio davanti a parta Che si mangia il gol Mannaggia Grande Diego Lopez Dagli i trapani Torniamo a vincere Cazzo Vecchi i trapani Buona per Pjanic Buona per Pjanic Fai sparare Vattene Oh, che cazzone Cazzo 2 a 2 Vai così Mamma mia C'ho da lotta Fino alla fine Fino alla fine C'ho da lotta Bravo così Dai Cerviglio E la madonna Fischia Non fallo Orca puttana No, vabbè Non ha fischiato niente Non ha Vabbè, regà Incredibile, va Ma il villaggio Che fa invidia Roma A Ju e Roma Mamma mia E boh No, vabbè E' incredibile E' finito Mannaggia O Poi, potremmo vincere La porco Cogare Non da Tutto E vabbè 2 a 2 Ma del giorno C'è un'altra Come se fosse una sconfitta Comunque Anche questo episodio è finito Domani Speriamo di vederci Un episodio Con Xenica Anche E niente Noi ci becchiamo Speriamo che vi sia piaciuto Questo episodio Anche da solo E sempre support Becky Trapani Bella